Ciao a tutti gli amici di Givi, oggi è un grande piacere per me avere qui con noi un nuovo componente della famiglia allargata di Givi, così come noi la chiamiamo. Diamo un caloroso benvenuto ad Enea Bastianini. Ciao Enea. Ciao, grazie mille. Ciao. Enea, a 3 anni e mezzo inizi a guidare la tua prima minimoto. Oggi hai 25 anni e ti trovi in questo ingaggio nel team ufficiale Ducati. Come ti senti? Mi sento molto bene, mi piace come colore. Tra l'altro la mia prima minimoto che ho provato era rossa, quindi è un'emozione. Dopo ho sempre avuto moto di altri colori, tornare qua è bello e sarà una bella avventura, ecco. Ripercorriamo quel momento. Io ho cercato di immaginare una scena, ma correggimi se mi sono sbagliato. Telefonata dall'ingegner Dalligna. Reazioni a caldo, pensieri, cosa hai fatto? Dov'eri? In realtà stavo tornando che ero al mare e mentre ero con la moto che tornavo a casa sentivo che mi vibrava il telefono e allora mi sono fermato così in una piazzola, ho visto che era Gigi e quando l'ho richiamato, sì, e gli ho detto dimmi tutto Gigi, lui mi fa niente, abbiamo deciso di spostarti nel nostro team interno per il prossimo anno. Io un attimo eri fermo? Sì, ero fermo, per fortuna avevo già messo anche il cavalletto, quindi è stata un'emozione unica. Mi ricordo che ho chiamato subito i miei genitori, la mia ragazza e niente, quel giorno lì abbiamo festeggiato, è stato bello. Immagino un momento indimenticabile. Sì. Vivi in uno sport, uso questa parola apposta, in uno sport che è una tua passione, è diventato un lavoro difficilissimo, lo sappiamo noi amanti del settore, lo sanno tutti quelli che anche soltanto lo guardano, e approdare e farsi notare è ancora più difficile. Secondo te cosa ha realmente cambiato le cose per te? Sicuramente non è mai semplice cercare di dare il 100%, sappiamo che adesso la MotoGP è anche una categoria molto molto difficile dove tutti i piloti sono al top, no? E sono tutti preparati e le moto si equivalgono veramente tanto, però credo che ho avuto la situazione giusta per poter arrivare qua e la Ducati ha creduto in me, adesso sta a me contraccambiare con i risultati, ecco. Torniamo al momento del tuo primo incontro con le moto. Dicevamo eri piccolissimo, 3 anni e mezzo se non sbaglio. Cosa ricordi di quella tua infanzia, della minimoto in particolare? Era solo un gioco e subito è diventata un'enorme passione? Come la ricordi? In realtà è una cosa che io ricordo molto bene perché le moto sono sempre stato il mio sogno da quando ero piccolo. Quando ho visto questa minimoto in un'officina sono voluto salire a tutti i costi e mio babbo è stato obbligato a portarmi a Cattolica, quindi sono andato a girare lì per la prima volta, addirittura avevo le rotelline di fianco perché non sapevo neanche andare in bicicletta e da lì non mi sono mai più fermato. L'ho sempre vissuta come uno sport, non l'ho mai preso come un vero e proprio lavoro finché non sono arrivato poi nel motomondiale e quando sono arrivato in Moto3 ho capito che da lì in poi oltre alla passione ci avrei dovuto mettere l'impegno e la dedizione è stata la chiave, no? Impegnarsi al 100% per ottenere quello che volevo. È arrivato al titolo mondiale, adesso in Moto2, adesso sono qua per provarci in MotoGP, non sarà sicuramente semplice, però bisogna provarci. Oggi team ufficiale Ducati, hai trovato differenze? Immagino ovviamente sì, domanda un po' retorica, però cerco di stimolarti proprio con qualche riflessione e curiosità che ci può, solo che fa piacere. E hai trovato differenze rispetto ai team precedenti? Parlo principalmente del rapporto con i componenti, la quantità di persone, l'organizzazione, la metodologia di lavoro. Diciamo che il metodo è rimasto abbastanza invariato rispetto all'anno scorso, nel senso che già ero in un ambiente Ducati, quindi
con ingegneri educati, riuscivo a relazionarmi bene o male come sto facendo o come ho fatto nel mio primo test. Però ovvio che la cosa che fa più strano è vedere tantissime persone che devi coinvolgere e spiegare tutto nel dettaglio, perché quello è importante per sviluppare la moto ed essere competitivi a partire subito dalla prima gara. Ecco. A proposito delle persone, credo che il rapporto umano e i rapporti umani siano sempre fondamentali e anche nella vita, nella stagione fatta di tantissimi viaggi, anche le persone che ti circondano sono fondamentali. Molto. Chi è che non può mancare? Ma ovviamente adesso inizia a essere complicato per la mia famiglia o la mia ragazza venire dietro a tutte le gare, però sono sempre presenti, nel senso che sono sempre con me, li sento e credo che la mia ragazza e la mia famiglia sono persone che devono far parte del mio mondo, no? Sono loro il mio riferimento, la mia base con cui mi relaziono sia quando diciamo sono in forma che quando magari le cose non vanno come devono, no? E mi aiutano sempre. Enea, ho letto che una delle tue passioni è la pesca. Riesci ancora a ritagliarti un po' di tempo per praticarla? È un'occasione ancora di sfogo extramoto con diciamo gli amici? Che ormai è uno sfogo più unico che raro. Succede veramente di rado, però mi piace tantissimo andare a pescare, è sempre stata un'altra mia passione. Credo che un giorno, quando non sarò più, diciamo, in grado di poter battagliare per un titolo, mi darò alla pesca, cercherò di vedere anche quel mondo lì, che secondo me è un mondo molto particolare, però è sempre stato intrigante per me. Se tu dovessi descriverci una tua giornata ideale, non una giornata tipo quella di routine, ma una tua giornata ideale di relax, quali sono gli appuntamenti fissi che non vorresti saltare? Ma innanzitutto svegliarmi tardi, Ecco. cosa principale. Giusto. Poi fare una bella colazione, a me piace anche tanto mangiare, quindi sarebbe una cosa che farebbe parte della mia giornata ideale, andare a pesca e pomeriggio andare a girare con la moto comunque, perché a me Abbiamo detto resta una passione. rimarrà sempre la mia passione. E poi mi piace anche stare con gli amici, e quindi una bella cena e poi mi piacciono anche un po' i giochi di società, la sera giochiamo spesso, quindi Direi una giornata ideale, non male, dai. esatto. Torniamo invece al nostro mondo. 2023 sicuramente sarà una stagione impegnativa, sicuramente per te sarà una stagione importante, quantomeno di svolta, no? Che segnerà un punto importante nella tua vita e nella tua carriera. Ci sono degli obiettivi che ti sei preposto, quantomeno personali? Hai delle tue aspettative che hai già in mente? Ma diciamo che sono sempre molto esigente con me stesso, però la cosa fondamentale rimane sempre divertirsi e arrivare sempre al 100% a ogni evento, quindi questo sarà il mio obiettivo per quest'anno, riuscire a essere sempre sul pezzo, cosa che forse mi è mancata l'anno scorso, quindi sarà ciò su cui dovrò lavorare di più e il resto credo che verrà di conseguenza. E ne ho un'ultima curiosità, piloti della stagione 23, c'è qualcuno che già credi ti possa dare del filo da torcere e guardi a qualche duello interessante che già ti aspetti? Ma sì, il primo sarà di fianco a me, quindi sarà sicuramente Pecco, il campione del mondo, è stato veramente forte, quindi credo che sarà di nuovo l'avversario da battere. Poi ci sarà Marquez, ci sarà credo un Jorge Martin che vorrà sicuramente far molto bene e
Poi bisognerà vedere anche Mir, Rins, sono tanti piloti che possono vincere il campionato, e Quartararo sappiamo che è un altro pilota che può dar fastidio, però come detto l'importante è stare tranquilli. Enea, grazie mille per la tua disponibilità e per il Grazie a tempo voi. che ci hai dedicato. Ti chiediamo in chiusura un saluto speciale agli amici della Givi. Certo, un saluto speciale agli amici della Givi e niente, come detto vi farò divertire, quindi seguiteci tutto quest'anno. Grazie.